Buonasera, buonasera e bentrovati. Avrei voluto darvi domani una soddisfazione, quella di intervenire in aula, perché c'era stata annunciata una gradita visita a sorpresa del nostro Premier, che, diciamo così, non è che abbia particolarmente abbondato nell'interlocuzione e nel coinvolgimento del Parlamento, interlocuzione con e coinvolgimento del Parlamento nel suo secondo governo. Lui la racconta in un modo un po' diverso, ma insomma poi i fatti sono questi. E quindi come lasciarsi sfuggire la preziosa opportunità di essere ragguagliati direttamente da lui sugli atti che nella sua imperscrutabile e insondabile saggezza stava disponendo circa il nostro futuro. Poi però purtroppo, chissà perché, questa opportunità si è manifestata improvvisamente come impossibile, è evaporata e siamo rimasti così col rimpianto di non sapere che cosa avesse lui da dirci, perché quello che noi avevamo da dire a lui, diciamo, resta più o meno quello che gli abbiamo detto l'ultima volta e credo anche quello che gli diremo la prossima volta, perché non si vede un vero cambiamento di passo. Quindi visita a sorpresa annunciata per il venerdì, giorno in cui non c'è nessun parlamentare, poi smentita e si va avanti così. Decreto annunciato quando era già ieri? No, io ormai ho perso il senso del tempo, sto chiuso nella mia tana a lavorare. Decreto annunciato in televisione prima di essere chiuso 2 giorni fa, no? Lo ha annunciato oggi, siamo giovedì, che era martedì o mercoledì, non neanche mi ricordo. Prima che fosse chiuso, ieri. Poi abbiamo fatto grande accordo, il piano di intervento è stato, diciamo così, ha scalato una marcia, da poderoso è diventato cospicuo, cosa che ci fa piacere perché è sempre importante che ci si addentri nella meravigliosa varietà del vocabolario della lingua italiana, anche e soprattutto se lo si fa nella direzione di un maggiore realismo. Quindi prima era poderoso, adesso era cospicuo. Io suggerisco come progressivo avvicinamento alla realtà al Premier i seguenti ulteriori aggettivi per i prossimi interventi: ragguardevole, significativo, appropriato, misurato, insufficiente, fallimentare. Ecco, quando saremo arrivati a fallimentare avremo detto la verità, succederà fra 7 decreti, ma il problema non è se se ne accorgerà lui di quello che sta succedendo, il problema è che nel frattempo ve ne siete accorti voi. Allora ho cercato di mettere la testa sulle bozze del decreto per non arrivare comunque del tutto impreparato all'impatto con il decreto. Perché dico questo? Perché ero tutto contento, avendo in una interlocuzione con il ministro con i rapporti col Parlamento capito che questo decreto sarebbe andato alla Camera e che quindi se lo sarebbe beccato Claudio Borghi. Però siccome Dio c'è e ha voluto castigarmi per questo pensiero malevolo nei riguardi del collega Borghi, sembra, voci di corridoio dicono, che il Presidente della Repubblica, di sua spontanea volontà o per pressione dei gruppi parlamentari di maggioranza,
trovi inaccettabile il modus operandi consistente nel mandare un decreto di 300 articoli a un ramo del Parlamento, perché questo significa ovviamente che l'altro ramo del Parlamento non potrà lavorarlo. E quindi esattamente come vogliamo difendere la finzione di essere una repubblica parlamentare, vogliamo anche difendere la finzione di essere un sistema bicamerale, no? Perché lo sappiamo che siamo in un monocameralismo de facto, ve l'ho spiegato nel blog, vi ho spiegato perché. Perché si legifera per decreto, perché i tempi della lavorazione dei decreti sono tali per cui solo un ramo del Parlamento riesce a fare una lavorazione approfondita e dall'altra parte si mette la fiducia, ciao, quindi di fatto non è un bicameralismo, è un monocameralismo a camere alternate. Una volta la monocamera si chiama Parlamento e una volta la monocamera si chiama Senato. Io ero tutto contento perché dopo essermi cibato con i colleghi della Commissione Bilancio, cui io mi ero aggiunto, il Cura Italia, 127 articoli, l'idea di essere sepolto sotto un mammozzone di 300 articoli non mi sorrideva, però invece pare che un po', forse 150, forse 200, forse 70, chi lo sa, perché chissà come lo spaccheranno, cioè un decreto non è esattamente come una mela o un'anguria, non è che pigli un coltello, lo tagli in due, dai un pezzo uno, un pezzo a un altro, bisognerà che ci sia un filo logico nella suddivisione del lavoro che eventualmente rischiano di farci fare, ma sarà comunque una mole di lavoro interessante, pesante. Questo perché questo decreto, il cosiddetto decreto rilancio, ora lo chiamano rilancio perché chiamarlo aprile non ha portato benissimo. Devo dire che quando mi venne detto dal ministro che il decreto si chiamava, o da Misiani, che il decreto si chiamava aprile, io chiesi se era aprile nel senso di germinale o nel senso di floreale, i mesi della rivoluzione francese che sono a scavalco sui mesi del nostro calendario, quindi c'era per dire capiterà nella prima o nella seconda metà di aprile, in realtà capiterà nella seconda metà di maggio e quindi già io che sono un pessimista nato ero stato ottimista, vedi, certe volte uno non si conosce abbastanza. Questo decreto è un unicum, batte un record nella storia dei decreti, un record dei quali chi lo emana e chi lo firma si intesterà la triste paternità. Già il decreto Cura Italia era stato il decreto legge più lungo nella storia repubblicana, ve la dico come mi è stata detta da un consigliere di Stato, persona familiare con la produzione legislativa, e aveva 127 articoli, questo avendone più del doppio. Chiaramente nel giro di un mese e un po' il governo ha sorpassato se stesso e ci ha prodotto il decreto più lungo probabilmente della storia del mondo. Ora ci sarebbe da fare una riflessione sul perché succedono queste cose, una riflessione di metodo. Perché succede che arrivino dei provvedimenti legislativi così enormi presso, diciamo, alle Camere? Permettetemi di fare una rapida operazione di... ok. Cioè a voi. Perché ci rifilano dei provvedimenti di legge illeggibili e ingestibili? Credo che ci siano due problemi, d'accordo? Il primo problema, secondo me, è un problema strutturale e deriva dalla centralità che il MEF ha preso nel corso del tempo per una serie di problemi, di riforme strutturali interne ed esterne. Le riforme strutturali interne sono quelle che hanno portato, come credo vi ricordiate, all'accorpamento dei ministeri economici. Un tempo i ministeri economici erano 4, cioè
finanze, che si occupava del prelievo fiscale, tesoro, che si occupava della, per esempio, gestione del debito pubblico, bilancio, che si occupava della programmazione economica del bilancio dello Stato, infatti si chiamava bilancio e programmazione economica, e udite udite, una cosa passata di moda ma che potrebbe tornare di moda, partecipazioni statali. Con una riforma Bassanini, una delle tante, alla fine degli anni 90, questi ministeri collassarono progressivamente, non con una sola, ci furono diverse riforme, collassarono in uno, nel famoso MEF. Naturalmente il discorso era sempre razionalizziamo, tagliamo, costi della politica, efficienza, qua e là. La verità è che sostanzialmente quello che si ottenne non fu un grosso risparmio. Io non credo, e devo dire, spero anche, che nessun dipendente pubblico sia stato licenziato perché i ministeri da 4 sono diventati ad 1. Quello che è cambiato è che dove prima c'erano 4 figure politiche ci se ne è trovata una che da politico deve gestire una macchina che però è 4 volte più complicata di quella che gestiva ognuno dei suoi 4 predecessori. Quindi di fatto anche questo è stato un modo per ridurre e rendere inefficiente l'ambito di azione della politica sull'economia. Poi ci sono tanti buoni motivi, no? Ma perché il coordinamento europeo, non so, perché la Lituania ha solo il Ministero dell'Economia, allora un paese di uguale storia, uguale cultura, uguale tradizione, uguale numero di abitanti, uguale complessità della Lituania come l'Italia, siamo uguali, no? Stessa cosa. Solo che noi siamo sul Mediterraneo e loro sul Baltico, ma anche noi siamo pochi milioni di persone che parlano una lingua incomprensibile. Cioè, io voglio dire, no. Allora anche noi dobbiamo avere un unico ministero. Vabbè. Di fatto, questo accentramento nell'unico ministero economico unito per volontà di coordinamento europeo e per volontà, pseudo volontà di tagli e efficientamenti, unito a la centralità delle regole europee, ha reso il MEF una cittadella, uno Stato nello Stato, è un ministero che è più un ministero degli altri. Ed è quindi abbastanza normale, di fatto tu governi se hai la Presidenza del Consiglio e il MEF, di tutto il resto te ne puoi, sinceramente, cioè è per carità, quello che viene si prende, ma non essendo, diciamo così, uno scenario particolarmente realistico, quello, non so, che noi dichiariamo guerra all'Australia, per dire, il Ministero della Difesa è molto importante, ma rispetto al MEF, cioè all'interlocutore privilegiato del Moloch europeo, è chiaro che passa in un secondo piano. Tornerà in primo piano per le note vicende dell'esercito unico europeo, dal quale il signore ci scampi, ma purtroppo. Allora, questa centralità fa sì che quindi i provvedimenti importanti in qualche modo debbano collassare sul MEF, collassino lì e dal punto di vista parlamentare vadano a finire in commissione bilancio. Cioè, quindi questo è un primo punto, cioè la centralità del MEF rende il MEF l'interlocutore necessario e privilegiato di qualsiasi emanazione legislativa del governo e quindi fondamentalmente si passa da lì e si fa un unico enorme decretone fatto ad uso di quello che era la legge di bilancio dentro cui confluisce tutto. Potrebbe sembrare più razionale, dovendo affrontare una crisi complicata dove una certa rapidità di intervento sarebbe auspicabile, in un provvedimento che di fatto è una collezione di decreti, perché ce n'è uno sul lavoro, poteva farlo il ministro del lavoro, ce n'è uno sul turismo, poteva farlo il ministro del turismo, ce n'è un pezzo sulla sanità, poteva farlo il ministro della sanità, invece no, tutto insieme appassionatamente si fa questo meraviglioso grosso decreto dove sono coinvolti tutti i ministeri tutti insieme, tutti, come nella legge di bilancio, tutti sotto l'egida del MEF.
Attenzione, qualsiasi decreto legge è ovviamente una emanazione di quell'organo collegiale che è il Consiglio dei Ministri, quindi io non vi sto dicendo che sarebbero potuti escludere dei ministri, no, vi sto dicendo che però nella gestione dei provvedimenti, nella stesura delle norme, nella confezione del provvedimento, potrebbe essere stato coinvolto volta a volta il ministro del settore competente che poi sottopone agli altri e collegialmente si approva quell'atto e lo si emana e poi si parte con il percorso parlamentare per avere decreti di 40-50 articoli che già sono troppi, no? Invece si va verso questa strada perché? Perché alla fine, diciamo così, è la cittadella MEF che governa tutto quanto. Questo è un dato strutturale e quindi noi ci dovremo abituare a vedere ormai, per virtù del fatto che tanto l'interlocuzione con l'Europa ce l'ha il MEF, che tanto quindi, siccome qualsiasi paglia alzi in Italia, devi prima chiedere il permesso all'Europa, diventa naturaliter il MEF il posto in cui si aggregano le funzioni legislative del governo, anche perché il MEF ha quell'organo che è la Ragioneria Generale dello Stato, che ha il vero potere, che è quello di bollinare l'atto legislativo del governo e il decreto. Senza quel bollino non si va né avanti né indietro e quindi, giusto per capire, no? Poi parliamo di quelli che dicono perché non fate cadere il governo, fate qualcosa. Facciamo qualcosa, potremmo rubare il bollino nottetempo, infiltrarci nel MEF al dottor Mazzotta e apporlo su delle norme che abbiano un senso, poi potremmo, non so, tenere tutti i parlamentari di maggioranza fuori dal Parlamento e approvarcele fra noi. Sarebbe una cosa molto divertente nel meraviglioso boschetto della vostra fantasia, ma il mondo funziona in un altro modo. Poi volevo farvi capire che c'è un altro motivo per cui purtroppo siamo condannati a gestire da parlamentari e da politici in modo inefficiente questa fase molto dura e molto dolorosa per voi. Ed è il fatto che la maggioranza è sempre più rissosa e divisa, lo è sempre stata fin dall'inizio. È una maggioranza che non era legata da, diciamo, un cemento ideale di nessun tipo. Sapete bene che lì fondamentalmente le aspirazioni, il compito che questa maggioranza aveva era duplice: assicurare la sopravvivenza del PD come partito e assicurare la sopravvivenza dei parlamentari 5 Stelle come parlamentari, essendo perfettamente chiaro a tutti che nella prossima legislatura essi non ci saranno più. Compito nobile, per carità di Dio, per chi ne è l'oggetto. Io non auguro a nessuno, torno a dirlo, io l'ho anche detto in aula, non è che vi sto chiedendo di suicidarvi, di avere un minimo di orgoglio, ma questo lo lasciamo perdere. Compito nobile, ma che però si è trovato sorpassato dal compito molto più impegnativo di gestire l'emergenza sanitaria. E lì ovviamente il passo sarebbe dovuto cambiare, ma non è cambiato. E allora immaginatevi il film che facevo prima: si fanno le norme sull'agricoltura e si danno al ministro Bellanova di Italia Viva che pensa, viene delegata lei a predisporre l'agricoltura. Il ministro Franceschini del PD viene delegato lui a predisporre il decreto sul turismo, poi magari un ministro dei 5 Stelle, il ministro Patuanelli, cui va sempre il mio cordialissimo saluto, viene incaricato di occuparsi lui, non so, del sistema delle imprese, di quello che gli compete, no? Ma allora a quel punto, mentre nell'unico calderone del decretone da 300 articoli tutto confluisce, quindi tutto viene pesato sulla stessa bilancia e quindi il loro sconclusionato manuale Cencelli riesce a capire se chi doveva avere ha avuto, e quindi l'immenso marchettificio viene in qualche modo ridotto a unum, cioè questa reductio ad unum dell'unico decretone dove marchetta più, marchetta meno.
Se invece si fosse andati avanti in parallelo con 5-6 decreti, ognuno avrebbe avuto paura di rimanere fregato. Ve la dico in un altro modo. Adesso abbiamo un unico decreto sul quale dobbiamo mettere la testa tutti. Avessimo avuto 7 decreti, qualcuno avrebbe avuto paura di distrarsi e di rimanere fregato, di avere meno la possibilità di fare la cosa per il suo elettorato. Di fare qualcosa per il paese, quello, diciamo così, se succede probabilmente non dispiace a nessuno, ma che sia la priorità di tutti, tenderei ad escluderlo. E quindi noi adesso ci accingiamo ad affrontare il Moloch. Quando arriverà non si sa. Il Consiglio dei Ministri per il decreto che secondo il Presidente Conte era concluso ieri dovrebbe esserci domani a mezzogiorno. Quindi se tutto va bene, venerdì sera il decreto esce in Gazzetta e quindi poi arriva in Parlamento nel fine settimana e da lunedì si può cominciare a lavorarci. Altro dettaglio che forse non sapete, se vi interessa dal punto di vista diciamo, dello sviluppo di questo decreto, tenete presente che è un decreto che dovrebbe decidere come spendere 55 miliardi, poi ragioniamo su che cosa queste cifre ci raccontano, e diciamo così, il ministro per i rapporti col Parlamento ha fatto sapere che ai parlamentari per giocare rimarranno 800 milioni di euro per i loro emendamenti cosiddetti costosi e quindi se vuoi fare, non so, chi si vuole impegnare per una particolare, che significa poi che alla Lega ne rimarrebbero, non lo so, 50, 60, 70 milioni da, fra virgolette, spendere. Ora, io, diciamo così, ho tutta una serie di mie reticenze, di mie sensibilità anche rispetto a questo modo mercantile di concepire, diciamo così, l'attività e anche il rapporto fra governo e Parlamento, nel senso che non può essere ti da un po' di soldi così non mi rompi i coglioni, cioè perché questo suona così, no? Ecco. Non escluderei a priori che un emendamento parlamentare faccia risparmiare magari soldi allo Stato, anche se sapete perfettamente che da economista in questo momento non raccomanderei nulla di simile. Ma il vero problema è un problema di rapporti fra istituzioni in questo momento. Non mi puoi dire, ci sono sti spicci, gioca. No, non può funzionare così, non può funzionare così, anche perché le cose che sono state fatte finora sono gravemente insufficienti, poi ne parliamo. Peraltro se, come sembra, mi hanno riferito fonti autorevoli, questa istanza del Presidente Mattarella, il decreto verrà, diciamo così, spacchettato affinché nessuno ramo del Parlamento sia scontento, leggi, affinché i gruppi di maggioranza di Camera e Senato abbiano tutti e due possibilità di partecipare al marchettificio, d'accordo? Ok? Non è chiaro se poi gli 800 miliardi verranno distribuiti pro quota, in quel caso probabilmente, non so, 500 alla Camera perdonatemi, milioni, gli 800 milioni verranno distribuiti pro quota, quindi 500 tipo milioni alla Camera, 500 e qualcosa e 300 o un po' di meno al Senato per fare così i fatti nostri. I fatti nostri, cioè fondamentalmente i fatti loro, perché a noi non farebbero toccare palla come al solito. Questo è il percorso. Allora, questo decreto nasce così, se viene emanato domani, che è, sapete che non mi ricordo perché ho perso proprio il senso del tempo, 15, quello che è, c'è tempo fino a metà luglio sostanzialmente per approvare la legge di conversione e per contestualmente emendare il decreto. Questa cosa dello spacchettamento di un decreto per fare una singola lettura in due rami del Parlamento in parallelo non credo che sia mai successa, mi è stata così riferita, io ho delle perplessità, però boh. Anche perché sinceramente da senatore posso dirvi che
tutta questa fretta di studiare norme assurde e fare le 3 di notte dietro agli inviti al ritiro dei presidenti di commissione di maggioranza che chiedono ai membri della loro maggioranza di ritirare gli emendamenti che loro hanno fatto contro se stessi. Cioè, questo film l'ho già visto una volta, cioè se devo rivedermi un film mi vedo, non lo so, forse l'Arancia Meccanica, non lo so, cioè, giusto, ma non questa roba qui. Anche perché naturalmente il fatto che poi un decreto sia lavorato prevalentemente in un ramo del Parlamento non vuol dire che in questo momento io sto seguendo anche il decreto liquidità, il coordinamento per gli emendamenti lo fanno gli onorevoli Garavaglia e Bitonci, soprattutto perché è in commissione finanze, quindi per la Lega il provvedimento è in ottime mani. Noi siamo quotidianamente, assiduamente in contatto via WhatsApp o ci telefoniamo, quindi sappiamo quello che succede. Vabbè, insomma, giusto per farvi un po' capire come funziona. Secondo argomento di cui volevo parlarvi era il come stanno funzionando le misure già prese. Voi vi ricorderete che alle ore 28 del 17 marzo 2020, cioè alle 4 del mattino del 18, il governo emanò il decreto Cura Italia, che all'articolo 49 disponeva gli interventi del Fondo Centrale di Garanzia per... Anche lì noi intervenimmo per quei famosi prestiti del sistema finanziario e disponeva quindi le garanzie statali su quei prestiti. Anche lì noi intervenimmo con emendamenti, eccetera, eccetera, totalmente inutili perché poi ci venne detto che quella parte veniva stralciata, messa nel decreto liquidità. Ed era la famosa poderosa potenza di fuoco, all'epoca era poderosa, adesso è cospicua, da 400 miliardi. Ora, io sto parlando con voi che siete persone curiose della politica e che nel seguire questa diretta fate un gesto attivo di partecipazione e di interessamento per appunto per le dinamiche della politica e in generale di interessamento per le sorti del vostro paese. Quindi suppongo che abbiate una minima contezza di che cosa fossero quei 400 miliardi di cui si parlava di poderosa potenza di fuoco. Quei 400 miliardi erano il massimo che lo Stato si sentiva di poter garantire di che cosa però? Di prestiti che il sistema bancario avrebbe fatto a imprese e alle imprese sostanzialmente, perché poi per le famiglie erano disposti altri interventi. Ora, cioè non erano soldi dati dallo Stato alle imprese, erano garanzie che lo Stato prometteva di dare alle banche se esse avessero prestato soldi alle imprese. Inoltre, noi avevamo chiesto che se si volevano fare indebitare le imprese, perlomeno non gli si facesse perdere tempo e ci fossero degli automatismi, le istruttorie per la concessione del credito venissero semplificate. Naturalmente le cose non sono così facili, perché un funzionario di banca che concede il credito a un imprenditore, poi magari salta fuori che quell'imprenditore, perché può succedere, magari ha avuto rapporti con la criminalità organizzata. A quel punto il funzionario di banca che gli ha erogato del credito o magari commette una bancarotta fraudolenta, un reato di qualche tipo, di tipo finanziario. A quel punto il funzionario che gli ha concesso il credito, ancorché garantito dallo Stato, passa comunque un guaio. Quindi c'era anche il tema di tutelare i funzionari bancari da due cose: dai guai che potevano passare erogando il credito
e anche dai guai che potevano passare non erogandolo, perché era fondamentalmente stato detto alle persone andate in banca e tutto andrà bene. Quando sono andate in banca e si sono sentite dire mi servono alcuni documenti, qualcuno avrebbe anche potuto, per dirle in buon italiano, sclerare, adirarsi. Non è successo, se non in un paio di casi sporadici, a ulteriore testimonianza del fatto che gli italiani sono persone disciplinate e di buon senso, che meriterebbero di avere la fiducia dei loro governanti e meriterebbero di governare a casa loro soprattutto. Questa era la poderosa potenza di fuoco. Allora, vabbè, 2 mesi dopo, ieri, mercoledì mattina, uno di voi che vedo partecipare a questa diretta, vedo fra il pubblico, mi chiede se vado in commissione di inchiesta sul sistema bancario e finanziario a sentire l'audizione. Io sinceramente tutta sta voglia non ce l'avevo perché mi aspettavo, diciamo così, la solita litania. Avevamo sentito già altri 4 organismi facenti parte della task force sulla liquidità e già avevo capito che diciamo non c'erano grandi speranze nell'immediato per gli imprenditori. Però, confortato dalla richiesta del mio amico e dal fatto che mi sveglio presto, ho fatto il mio dovere di bravo soldatino, sono andato in commissione a sentire la rappresentante del Ministero per lo Sviluppo Economico, la dottoressa Aria, che ci raccontava appunto in che modo il Fondo Centrale di Garanzia, che rientra nella competenza del Mise, si stava comportando. Allora lì il dato interessante è stato che dei 400 miliardi ci è stato detto che ad oggi ne sono stati erogati 7. Questo dato, quindi, diciamo, la buona notizia è che ne rimangono 393. La cattiva notizia è che se vanno avanti a 3 miliardi e mezzo al mese ci vorranno un po' di anni, di decenni per arrivare ad erogare tutti i 400 e naturalmente nel frattempo noi saremo tutti morti perché sarà morto il paese. Allora, diciamo, questo dato peraltro faceva scopa, come dicono a Roma, con l'osservazione di Bernardo Mattarella, che è il presidente o amministratore delegato, non mi ricordo, di Mediocredito Centrale, cioè di un altro organismo incaricato di effettuare l'istruttoria sulle garanzie, che diceva che sui 25.000 euro a lui risultava, qua ormai si parla di qualche giorno fa, che fossero state fatte 2022 istruttorie. Mi pare che la dottoressa Ria abbia dato dei dati che nel frattempo sono cresciuti dell'ordine delle decine di migliaia, forse 20.000, ma alla fine l'erogato complessivo sono 7 miliardi. Considerate che se noi stimiamo di avere un buco di PIL del 10%, sono così mal contati 170-180 miliardi che se li dividiamo per i mesi, insomma, cioè con quello che è stato erogato non si tappa di gran lunga la perdita secca che interi comparti economici hanno avuto. E a valle di questa perdita di fatturato ci sarà ovviamente una perdita di gettito, insomma la situazione è veramente, veramente grave. Ma la cosa interessante è stata chiedere, ma scusate, voi avete promesso di coprire 400 miliardi di garanzie, non significa ovviamente che lo Stato ci mette 400 miliardi, perché lo Stato, se presta una garanzia, se si offre di essere garante, paga solo se il prestito non viene restituito. In altre parole, se le banche erogano 400 miliardi e le imprese vanno bene e riescono a restituirli, lo Stato sborsa 0. Se lo Stato eroga 400 miliardi e tutte le imprese falliscono, lo Stato sborsa 400 miliardi, d'accordo? Quindi c'è un po'... Allora, la mia domanda è stata,
qual è la probabilità che voi pensiate ci sia di fallimento? Non è un dato banale, perché da quella dipende quanto lo Stato effettivamente spenderà. Tanto più bassa è la probabilità di fallimento, tanto meno lo Stato effettivamente spenderà. La risposta è stata che prima dell'avvento del Covid, loro stimavano nei loro prestiti di Fondo Centrale di Garanzia, che era già operativo ovviamente per garantire il credito alle piccole e medie imprese, per tutta una serie di compiti istituzionali, loro si regolavano su una probabilità di default del 7%, perché comunque si dà per scontato che un prestito possa andare male, perché ci sono crisi economiche, perché ci possono essere. Adesso questa probabilità è diventata del 30%, il che significa che se nel 30% dei casi ti aspetti che un erogato di 400 miliardi possa non tornarti indietro, ti aspetti di doverci mettere 120 miliardi. Quanti miliardi sono stati messi finora a copertura? Questa cosa ve l'ha già raccontata Claudio Borghi, ma ve la riracconto io. Abbiamo visto che sono 3,25 miliardi finora a copertura. Le garanzie non devono essere escusse adesso, ma devono essere escusse se i soldi sono dati, poi fra 2 anni non sono restituiti. Fra 2 anni chi ci sarà? Ci saremo noi, peraltro. Qual è qui il tema? È che io ho la sensazione che ci siano 2 aspetti. Il primo è che tutta una serie di appesantimenti burocratici derivino da una precisa volontà di, diciamo, non erogare, perché così almeno poi lo Stato non si deve trovare costretto a mettere soldi per quando le garanzie vengono escusse. A parte, e questo è un primo aspetto, poi c'è anche il triste destino dello Stato, che si troverà nella condizione di essere il creditore che, diciamo così, va a far fallire le aziende. Cioè bisognerà un attimo capire come gestirla questa cosa. E poi a monte di tutto questo c'è l'osservazione principe, cioè far indebitare gli stati perché questi facciano indebitare le imprese per pagare le tasse non porta da nessuna parte. Concludo con un'osservazione che credo di dovervi fare. È un'osservazione ipotetica, è quella che gli economisti chiamerebbero uno scenario. Tutto questo finirà, d'accordo? Perché finirà il virus, poi magari ne verrà un altro, nessuno si aspettava che venisse questo e nessuno si aspetta che ne venga un altro, però verrà, ma potrebbe tranquillamente cadere un meteorite o potrebbe esplodere un grande vulcano o ci potrebbe essere un terremoto. Fra l'altro qualche sera fa a Roma c'è stato. Non importa, la vita è incerta, noi ci lasceremo dietro questa roba e andremo avanti. Con una ragionevole certezza il centrodestra andrà al governo, con una maggioranza piuttosto forte, perché dopo questa performance devastante del centrosinistra, diciamo così, di tutti i suoi vari santi in paradiso, mi sembra chiaro che gli italiani, se almeno quelli che capiscono quello che sto per dire, che è una cosa apparentemente molto difficile da capire, ma io continuerò a spiegarla, gli italiani voteranno a destra. Allora arriva Dio Imperatore Salvini, come da apposito gruppo Facebook che conoscerete, e si insedia sul trono e cominciamo a fare le cose che ci avete chiesto di fare, cioè fermare l'immigrazione clandestina, fare la flat tax, avere un atteggiamento di interlocuzione ferma con l'Europa, eccetera, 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 eccetera. Nel frattempo c'è un'opposizione che ha collassato al 17%. Il momento in cui noi stiamo per varare, essendo in maggioranza, la riforma del sistema fiscale, per esempio, o stiamo per varare la legge interpretativa sulla proprietà dell'oro detenuto in custodia presso la Banca d'Italia, o stiamo per fare un qualsiasi provvedimento che a voi piace, la minoranza al 17% fa cadere il governo.
Voi sareste contenti, essendo la maggioranza al 60%, che la minoranza al 17% comandi? Sareste contenti di vedere un governo che lavora e fa quello che a voi piace, essere sopraffatto da una minoranza che non vuole che vengano fatte quelle cose? Cioè, cercate di mettervi un attimo in questo scenario, no? E la risposta è no, che stai dicendo? Certo che non funziona così. Quando noi avremo la maggioranza, comanderemo noi. Ecco appunto, adesso abbiamo la minoranza, non comandiamo noi. Quindi il fate qualcosa, fateli cadere, se volete sembrare non molto brillanti, ma non capisco perché vogliate insultare la vostra intelligenza, potete anche continuare a dirlo. Noi possiamo anche fare delle belle cose per prendervi amabilmente in giro, fare gli striscioni, fare i matti in aula, buttarci per terra. Oppure bisogna capire che deve passare questa nottata e si deve arrivare al voto perché si consolidi una maggioranza parlamentare che esprima un governo che abbia un senso, che sia più coeso ideologicamente, che abbia un capo e una coda, ecco. Questo deve essere, esattamente come voi, se foste maggioranza, non vorreste, ma non potreste neanche essere scalzati dalla minoranza, adesso, ve lo dico, sarete anche maggioranza nel paese, ma non lo siete in Parlamento e quindi non potete scalzare questa maggioranza. Questa maggioranza può crollare per delle sue incoerenze interne, può crollare per esempio mercoledì alle 9:30 se Italia Viva decide di votare con noi la mozione di sfiducia a Bonafede che noi abbiamo fatto calendarizzare. Questo è un atto che può fare l'opposizione, ma anche ieri, forse voi, e qui siete scusati, non seguite bene non seguite tutte le notizie, ma ieri il fatto che il fondo di garanzia prevede un default, una probabilità di default del 30%, ha fatto notizia. E quella notizia perché è finita sui giornali? Perché un parlamentare di opposizione, segnatamente io, ha chiesto ma scusate, ma voi che probabilità di default stimate? Perché loro mica ce l'avevano detto. E da una probabilità di default così alta, infatti, derivava il fatto che il provvedimento del decreto liquidità è drammaticamente scoperto in termini finanziari. Fare opposizione significa fare questo, se sei in minoranza, d'accordo? Quindi quelli che vengono a dire se non fate cadere questo governo la prossima volta non vi voto, cioè allora normalmente i non vi voto sono tutte persone che non hanno votato Lega, hanno votato forse 5 Stelle o frange diciamo dell'estrema destra, quasi mai. Siccome Twitter nasconde ma non ruba, andando indietro tu non vedi una storia particolarmente leghista. Ma quello che diceva se non fate cadere questo governo la prossima volta non vi voto era fantastico. Perché? Perché aveva fatto lo stesso post sotto, su Twitter sotto, non so, una ventina di altri post. Era un bot. E vi lascio con questa domanda. Secondo voi, chi può pagare un utente finto di Twitter per andare sotto i post dei parlamentari della Lega a dire se non fate cadere questo governo la prossima volta io non vi voto? La Lega o qualche simpatico organismo di lotta alle fake news pagato o con i vostri soldi a Roma o con i vostri soldi a Bruxelles? Quale vi sembra di queste due ipotesi la più probabile? Quindi, al netto del fatto che c'è qualche pirla che pensa sul serio che in democrazia comandi la minoranza, vabbè, insomma, auguri, voglio anche farvi notare che un certo modo di impostare il dibattito e di inquinare le fonti della democrazia, non a caso, deriva da chi dall'esercizio della democrazia avrebbe tutto da perdere. E in questo momento chi ha
da perdere al fatto che la democrazia si esprima attraverso il voto. Certo non noi, il progetto unionista con la sua protervia e il PD che è il suo mandatario locale. Tutto lì. Quindi attenzione a, diciamo, quello che chiedete, non fatevi sedurre da, diciamo così, un certo modo di impostare il dibattito che viene messo in pratica scientemente sui social media per distrarvi, per distogliervi e per demoralizzarvi. La situazione è veramente tragica, non ve l'ho mai nascosto fin dall'inizio, si profilava chiaramente come l'episodio più grave della storia economica dell'Italia, esclusa la Seconda Guerra Mondiale. Però noi non possiamo non restare nell'alveo della democrazia. E quindi attenzione, perché torno a dirlo, ve lo dico spesso, ve lo ridico questa sera, siamo in questo momento governati da forze che possono affidare solo a una svolta autoritaria la loro speranza di restare al potere. Non dobbiamo dare loro alcun pretesto per applicare misure che conducano verso questo tipo di esito, perché se lo facesse Orban l'Europa si straccerebbe le vesti, ma se lo facesse Conte no. Quindi attenzione. Dopodiché, per concludere, voglio dirvi che però siccome sono stanco di stare tappato in casa, anche se ci sono stato meno di voi perché per lavoro potevo uscire come anche altri di voi, sabato ho deciso di aderire a una manifestazione che si svolgerà a Bologna e che è il seguito di quella manifestazione civile e composta che si era svolta a Piazza Maggiore qualche settimana fa, di commercianti e di altre categorie danneggiate che chiedevano che il paese ripartisse. Quindi io andrò a Bologna per essere con loro, ringraziandoli di avermi invitato e ringraziandoli di aver avuto il coraggio di manifestare e di averlo fatto in modo civile, senza dare ai nemici della democrazia, che hanno nomi e cognomi sufficientemente noti perché io non debba ripeterveli, pretesti per portare a termine i loro piani in modo incompatibile con il nostro ordinamento. Io vi ringrazio molto per la vostra attenzione e vi auguro una buona serata.